Bella a tutti i miei slime, qui Al, bentornati nel mio canale. Eccoci qui con una nuova reaction e oggi andiamo ad ascoltare Blu Celeste di Blanco, il suo primo album ufficiale di questo ragazzo prodigio, perché alla fine è uno che quest'anno ha incominciato l'annata come un emergente e ora a tutti gli effetti domina classifiche e possiamo definirlo tranquillamente un artista mainstream. Non è proprio il genere di roba che ascolto, ma comunque voglio ampliare gli orizzonti del canale e ciò comporta anche reactare qualcuno che magari non abbiamo mai ascoltato e portare qualcosa di diverso dal solito. Senza perdere troppo tempo, io partirei con la prima traccia, di cui ora vi dico il titolo, Mezz'ora di sole. Mi sento rinato, sono figlio del tempo, sono in quel pacco nel 2018. Va bene. Ti parto con me, dove il cielo si fa buio, perché ho paura da solo, perché è violento il mio sfogo, però non ho troppo bisogno. Dammi mezz'ora di sole. Bella la produzione, dai. Culo questo dolore, la gente non lo capisce, dove tutto è maledetto, mezz'ora di sole chiusa in questa prigione. Un intro molto veloce per cominciare questo disco, mi sa che non è arrivata neanche, sì, praticamente quasi 2 minuti di canzone. Che dire, già si vedono un po' tutte le sue abilità, il suo modo di gridare, di cantare, proprio quasi mettendoci il cuore, nel senso che alla fine da come cambia il tono della voce, bene o male riesce a farti capire un po' le emozioni che sta provando. Musicalmente non suona così male, anzi, anche la produzione è fatta molto bene, non so chi l'abbia prodotta. Michelangelo, almeno da quello che leggo nei diritti della canzone su Spotify, magari, ecco una barra che mi è rimasta un po' impressa, e sono in quel parco nel 2018, sporco di fango, mi volevo ammazzare. Non so effettivamente a cosa stia facendo riferimento, però beh, sicuramente un testo, come dire, abbastanza forte. Comunque, senza dire poi troppe cazzate, andiamo con la seconda, che è Notte in Bianco. Sai che sono un marcio, dillo così, sì così, dillo che sei mi, che sei mi. Notte in Bianco, ancora qua in camera a scrivere fino all'alba, sembra uno schizzato. Che resta tutta va bene. Sopra quel balcone, ho strappato 1000 pagine. Vabbè, da quante volte ho ascoltato mi ha schifato. Che ci crediate o meno, questa era la prima volta effettiva in cui ascoltavo questa canzone. Direte, ma com'è possibile? Perché sì, chiaramente l'ho sentita da Instagram Stories, da amici che la mettevano in macchina, da radio e da tutti questi posti dove puoi ascoltarla, perché viene riprodotta ovunque, specialmente quest'estate. Però è la prima volta che l'ascolto io dal mio Spotify per intera e onestamente non sapevo come continuasse, a parte il vivila così a e via dicendo. Che dire, è una canzone mainstream che comunque ti mette carica, perché sia, ripeto, lui come canta trasmette molte emozioni, molta energia. Io personalmente, non avendola ascoltata fino adesso, sono abbastanza fiducioso del fatto che potrò continuare a sopravvivere anche senza riascoltarla, ma comunque come canzone mainstream ci sta. Andiamo avanti con Figli di Puttana, a Mamat. Fottuti figli di puttana, come animali randagi. Non dormo queste notti, tengo gli occhi aperti, con te che pressi mi chiami, sembra un film, yeah. Finisce che nessuno mi capisce. Va bene. Chiamo un amico mio, che so cosa vuol dire, chiamo un amico mio. Siamo fottuti figli di puttana, siamo scappati di casa. Correre per strada solo a piedi nudi, se la vivi con me non divento un cliché. Che sa farmi fuggire da ogni tipo di problema, noi due cresciuti insieme. Tra tutte quelle che abbiamo ascoltato fino ad ora, questa è la prima che, se qualcuno mi obbligasse a riascoltare, non farei chissà neanche quanti problemi, nel senso che non mi è dispiaciuta. La produzione è stata affidata a Greg Willen, secondo me questo lo si può sentire dal fatto che comunque il beat rispetto agli altri è un po' più vicino e forse alle sonorità rap. Direi anche che ha un'impronta un po' pop punk, perché comunque il mood è sempre quello di far casino, no? Un po' vivi veloce, vivi breve. E fino adesso apprezzo soprattutto che le canzoni non durano tanto, quindi bello, è una cosa così da ascoltare veloce, che se poi ti è piaciuta ti puoi sempre riascoltare, e soprattutto a me non vengono 2 coglioni così durante la reaction. Quindi andiamo avanti con Blu Celeste. Quando il cielo si fa blu, penso solo a te. È blu celeste, è blu celeste. Il cielo è blu come il tuo nome. Ho la ragione che rallenta, mi metterò a riparo
mentre imparo ad accettarlo. Mio ricordo immaginario del fratello che vorrei. Siamo grandi per sognare. Tu saresti maggiorenne e festeggerò da solo un altro compleanno di merda. Quando il cielo si fa blu penso solo a te. Avevo un peso dentro, un peso da levare, tutto un disastro. Doveva essere tutto perfetto, tipo scriverci senza volerlo, tipo bisbio. Beh ragazzi, poco da dire anche su questa canzone, nel senso ha vibe totalmente diverse dall'ultima, molto più triste, molto proprio più cupe, però non è affatto male. Tra l'altro adesso leggevo che, oltre a essere chiaramente la canzone che ha dato titolo all'album, è anche uno dei pochi pezzi, se non sbaglio proprio l'unico, che è stato scritto più di 2 anni fa. Infatti Blanco era 16 anni, ora chiaramente non lo è più, e soprattutto la cosa che emerge è che è dedicata a qualcuno che non c'è più. Non sono riuscito a capire se si riferisce magari a un amico o proprio ad un fratello, perché ci sono diverse parti del testo che comunque mi fanno un po' pensare a un fratello. Per esempio, siamo grandi per sognare, tu saresti maggiorenne, io ormai sono un 16enne e vado per i 17. Poi aggiunge anche che passerà un altro compleanno di merda, mi viene in mente per questo magari un fratello, però non ne sono sicuro. Se qualcuno sa qualcosa in più lo scrivesse qui sotto. Per il resto la canzone è molto, come dire, statica, nel senso che si sente una base giusto di accompagnamento, e per il resto è tutto Blanco che canta. Sincero, non mi è dispiaciuto affatto, ci sta, queste due canzoni sono passabili, anzi no, sono discrete, dai. Quando c'è da fare i complimenti facciamoli. Andiamo avanti con la quinta, sai cosa c'è? Sai cosa c'è? Che non c'è droga migliore di te. Già ti avevo vista, anche se sotto non c'era niente, con i tuoi capelli bagnati dal mare, fondo schiena abbastanza volgare, bagnami intorno al fuoco che mi cade addosso. L'estate è così calda, dormo sulla spiaggia e ti addormenti bianco del lungo mare. Sottoscrivo. Bagnami intorno al fuoco. Questa invece è la prima, che sinceramente non mi ha detto granché, ma più che altro perché mi sembra un po' simile per certi aspetti a pezzi che abbiamo già sentito sia nell'album ma in generale nella discografia, nelle strofe, nei featuring di Blanco. E la ragazza qui dedicata viene paragonata a una droga, perché appunto non c'è cosa migliore di te, non c'è droga, nel senso che comunque è una dipendenza. Questa è una cosa un po' banale perché l'abbiamo già sentito dire in 200 canzoni almeno. Certo, rende l'idea, però sinceramente di questa traccia personalmente potrei farne tranquillamente a meno. Andiamo avanti con Paraocchi. Se sole baci belli, ti baci il culo. Ci dormirei stanotte, ti giuro. Mi daresti una chance invece di farla stronza. E sarà fottutamente bella la strumentale. Prendo come una figa, mi dici non va, sembra una partita, e dimmi come fa. Te ne frega un cazzo, ci metto tutta la fotta. Boh, anche questa sinceramente non è che poi mi abbia colpito più di tanto, una canzone che comunque potrei fare a meno di riascoltare molto volentieri. La cosa che salva sto giro è la strumentale, che secondo me dà un valore totalmente aggiunto alla canzone, perché alla fine il testo e un po' anche il modo in cui canta è il solito stile di Blanco, però specialmente quando il beat attacca nel ritornello e anche nel post ritornello della seconda strofa, secondo me, ripeto, dà molto in più alla canzone, e comunque questo lato musicale lo salva assolutamente, però per il resto non mi ha impressionato. Andiamo avanti con la prossima, Lucciole. Se morissi stanotte, qui non sono in un vagone. Non capito un cazzo. La rabbia e la passione, tu mi parli di che cosa? No, non mi conosci, non mi conosci. Che Kanye West. Ho paura che tu tata, non ricordo più casa tua dove sta. Vedere la mia anima, che non vale una lira. Non ricordo se vesti tradita, poco la sera solo grafi. Abbracci il dolore chiudendo gli occhi.
non è pessima, così come anche le altre due canzoni, però dopo Figli di Puttana e Blu Celeste ho l'impressione che il livello dell'album si sia un po' abbassato, o meglio, almeno queste canzoni non mi sono piaciute quanto quelle due, che comunque io sono esterno a tutto questo mondo in quanto non ho mai ascoltato Blanco in generale. Questa wave non è che poi mi faccia impazzire, però ecco, non le ho trovate così godibili sinceramente. Mi è piaciuto il ritornello di questo, o meglio, è la parte che salvo e la parte che mi ha fatto un po' meno schifo, cioè oddio, non mi ha fatto schifo, non fraintendetemi, però non me la riascolterei, cioè fine, ok, dico così che faccio prima, andiamo avanti con Finché non mi seppelliscono. Anche se prendessi un ergastolo, sto con te, voglio viver sempre il brivido di star con te, mentre dormivi sul prato, oh oh oh, e faccio mentre ti stropicci gli occhi, no, capisci cosa ti faccio, ti picco, anche se prendessi un ergastolo, sto con te, finché non ho senso, ma non c'è, il senso poi dov'è, da quanto non importa, lo posso anche scordare, ma faccio mentre gesticolo ancora. Per me finisce dritta in top 3 dopo Blu Celeste e Figli di Puttana, perché onestamente non è per niente male. Dopo tre canzoni un po' così, questa mi ha preso un po' di più. Bella sonorità, bel ritmo. Certo, diciamo che alla lunga mi sta un po' stufando il disco, nel senso che alla fine è monotematico. Ora, per carità, Blanco è un ragazzo del 2003, parla prevalentemente di una ragazza che comunque ama, che l'ha fatto soffrire, eccetera eccetera, sofferenza e tutto quanto, questo lo capisco benissimo. Però ecco, in un disco ascoltare tutte 13 canzoni con lo stesso tema, gli stessi testi, perché sono molto simili, un po' mi annoia. In questo è riuscito a compensare facendo comunque un disco abbastanza breve, con le canzoni che non superano quasi mai i 3 minuti. Di questo ne prendo atto, però ripeto, a lungo andare ascoltare l'album tutto di fila, a me sinceramente, che già non sono un amante del genere, mi sta risultando un po' pesante, ma va bene. E andiamo avanti con Pornografia, Bianco Paradiso. Quando ti calmi, oh, togli quel vestito, svegliato a seminare, fumare, a parlare da solo, è pornografia, non è solo sesso, è arte che tutti possono capire. Confermo che a lungo andare mi sto sinceramente rompendo i coglioni, ma perché sto anche notando che le canzoni, alcune tra di loro, hanno un po' anche lo stesso ritmo, vedete anche quando il beat in un certo senso si accende, quindi mi stanno sembrando alcune tra di loro proprio uguali, e boh, non mi sta convincendo questa cosa, ma andiamo avanti con David. Giù, spezzate dal vento, cresciuti sotto un fiore. Padre che perso, resta con me, non sarai solo, solo, prendo cura di te, curra da sola tra la gente, come il Davide a Firenze, emozioni forti da tremare, c'è chi non può, c'è chi non può capire il peso dei segreti. Non so se mi sto stancando o semplicemente sto apprezzando di meno questa parte, però anche questa non è che mi è sembrata granché come canzone. Sicuramente è leggermente diversa dalle altre, perché parte in maniera molto lenta con un beat che fa solo d'accompagnamento, e poi come sempre c'è una parte strumentale comunque fatta bene. Qui essenzialmente questa ragazza viene paragonata al Davide a Firenze, che è una scultura, è una statua che appunto sta di solito circondata da persone, perché è una, insomma, delle cose che più la gente va a vedere lì a Firenze. Però alla fine della fiera il David sta sempre lì da solo, rimane lì ogni giorno, ogni cazzo di mese, ogni anno, cioè sta lì da anni, e quindi per questo dice che questa ragazza si sente un po' sola. Sinceramente anche questo mi sembra un po' banale, però ha il suo perché e ha il suo significato, quindi ci può stare. Andiamo con la penultima traccia, Ladro di fiori. Sono un ladro di fiori, amo i tuoi colori e tu hai scelto me. Blanchito, baby, rossetto, la rende più. Ah, ho capito quest'altra qual è. Bello la produzione. Che bella il beat. Volevo partire senza passare da te.
tra i tre singoli pre-album devo dire che questo, ora che l'ho ascoltato, è il mio preferito, almeno quello che mi piace di più, perché ancora una volta la produzione svolge davvero un bel lavoro all'interno della canzone, perché in alcuni punti riesce proprio a valorizzarla, così come nel ritornello, e il beat in generale è fatto molto bene. E da quello che ho capito, Michelangelo, il main producer di questo Blanco, ha fatto un bel lavoro all'interno dell'album, perché molte canzoni sono proprio valorizzate dalle strumentali. Bravo. Andiamo avanti con l'ultima, Afrodite. Uccidere un'emozione, soffocarla con le droghe. Cielo non ha lettigini stanotte, dimmi a tormenti questo buco, sono solo cercando qualcosa di nuovo. Come ricordo la prima volta, tu sei qualcosa che non c'è mai stato. Afrodite, aumentami le endorfine, dammi un attimo tu per vivere. Quando hai chiamato corsa, sono venuto di corsa, sono venuto da solo, da solo a cercarti. Una bella outro, ci sta, non tra le mie preferite, ma sicuramente una canzone che ha la giusta malinconia per chiudere un lavoro del genere, che poi non è segnato solo dalla malinconia o dalla tristezza, ma c'è anche un po' di rabbia, di odio, di libertà. Diciamo che se dovessi descrivere Blanco con un'espressione, che è un mix di energie varie. Che dire del progetto in generale? Sinceramente è meglio di quanto pensassi, perché non dico che ero partito prevenuto, ma il genere già non è quello che ascolto io. Blanco è un artista che, da quello che avevo sentito, non mi aveva fatto impazzire. Diciamo che mi aspettavo di non salvare nessuna traccia, invece ce ne sono due o tre almeno che secondo me sono anche a un livello un po' più oggettivo, proprio fatte bene per quello che chiaramente vogliono comunicare, per quello che chiaramente vogliono essere, ovvero canzoni che devono arrivare a quanta più gente possibile, in quanto Blanco ormai è un artista mainstream e questo è un prodotto fatto per il pubblico mainstream. Però è fatto bene, o comunque è fatto meglio di quel che pensassi. Voi invece cosa ne pensate? Vi piace Blanco? Siete rimasti soddisfatti di questo album? Qual è la vostra traccia preferita? Fatemi sapere tutto questo qui sotto nei commenti. Se il video vi è piaciuto, chiaramente vi invito a lasciare un mi piace, nel caso in cui non lo foste iscrivetevi al canale, se lo siete già invece attivate la campanellina così non vi perdete tutti i video che carico quando li carico, condividete questo video con quanta più gente volete e potete, e noi ci vediamo ad un prossimo slat.